Sei lodato, ringraziato in ogni momento. Sei lodato e ringraziato in ogni momento. Sei lodato e ringraziato in ogni momento. Dolce cuore del mio Gesù. Dolce cuore di Maria. Mio Dio, io credo, adoro, spero e vi amo. Vi domando perdono per coloro che non credono, non adorano, non sperano e non vi amano. Mio Dio, io credo, adoro, spero e vi amo. Vi domando perdono per coloro che non credono, non adorano, non sperano e non vi amano. Mio Dio, io credo, adoro, spero e vi amo. Vi domando perdono per coloro che non credono, non adorano, non sperano e non vi amano. Santissima Trinità, Padre, Figlio, Spirito Santo, vi adoro profondamente e vi offro il preziosissimo corpo, sangue, anima e divinità di Gesù Cristo. Presenti tutti i tabernacoli della terra, in riparazione degli oltraggi, sacrilegi, indifferenze con cui egli offeso, e per i meriti infiniti del suo sacratissimo cuore e del cuore immacolato di Maria, vi chiedo la conversione dei poveri peccatori. Comunione spirituale, Gesù mio, io credo che sei presente nel Santissimo Sacramento. Ti amo sopra ogni cosa e li desidero nell'anima mia. Poiché ora non posso riceverti sacramentalmente, vieni almeno spiritualmente nel mio cuore. Come già venuto, io ti abbraccio e tutto mi unisco a te. Non permettere che abbia me a separare da te con il peccato. Signore, apri le mie labbra. Per lodare il tuo santo nome, purifica il mio cuore da ogni distrazione, pensiero inutile o dannoso. Dammi la sapienza e l'amore necessari per recitare questo ufficio con attenzione, riverenza e devozione. Padre, fa che la mia preghiera sia gradita alla tua presenza, poiché te la offriamo per Cristo nostro Signore. Primi vespri della solennità dell'Immacolata Concezione della Beata Vergine Maria, tutto dal proprio. Dio, vieni a salvare. Sempre Maria, porta felice del cielo.
celeste, reca le luce di Dio, muta la sorte di Eva, dona al mondo la pace, spezza i legami agli oppressi, rendi la luce ai ciechi, scaccia da noi ogni male, chiedi per noi ogni bene. O sei madre per tutti, offri la nostra preghiera, Cristo lei fai benigno, lui che sei fatto tuo figlio. Vergine santa fra tutte, dolce regina del cielo, rendi innocenti i tuoi figli, umili e puri di cuore. Donne si giorno di pace, venia sul nostro cammino, fa che vediamo il tuo figlio, vieni di gioia nel cielo. Lode all'Altissimo Padre, gloria al Cristo Signore, salga allo Spirito Santo l'inno di fede e d'amore. Tra te e la donna, tra la tua e la sua discendenza. Lodate il nome del Signore. Sia benedetto il nome del Signore, ora e sempre. La sonnerebbe soia il suo tramonto, sia lodate il nome del Signore. Su tutti i popoli eccelso è il Signore, più alta dei cieli è la sua gloria. Chi pare il Signore, non so io che siede dall'alto e si inclina a guardare nei cieli sulla terra. Solleva l'indigente dalla polvere, dall'immondizia rialza il povero. Per quanto sedere tra i principi del suo popolo. Fa abitare la sterile nella sua casa, quale madre gioiosa di figli. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Benedizia fra te la donna, tra la tua e la sua discendenza. Il Signore mi ha rivestita di salvezza, mi ha avvolta con il manto di giustizia. Glorifica il Signore Gerusalemme, loda Sion il tuo Dio, perché ha rinforzato le sbarre delle tue porte,
in mezzo a te ha benedetto i tuoi figli. E li ha messo al centro dei tuoi confini, e ti salza con fiero di strumento, montò sulla terra la sua parola, il suo messaggio torre veloce. Fa scendere la neve come lana, come polvere sparge la brina, getta come briciole la grandine, di fronte al suo gelo chi resiste? Mandò la sua parola ed è così soglie, fa scoffiare il vento e scorrono le acque, annunzia a Giacobbe la sua parola, le sue leggi se decreti a Israele. Così non ha fatto con nessun altro popolo, non ha manifestato ad altri i suoi precetti. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Hai dato la vita a colui che ti ha creato. Il Signore mi ha rivestita di salvezza, mi ha avvolta con un manto di giustizia. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Benedetto sia Dio, Padre del Signore nostro Gesù Cristo, che ci ha benedetti con ogni benedizione spirituale nei cieli in Cristo. In Lui ci ha scelti prima della creazione del mondo per trovarci al suo cospetto, santi e immacolati nell'amore. Ci ha predestinati a essere suoi figli adottivi per opera di Gesù Cristo, secondo il beneficio del suo volere, all'ode e gloria della sua grazia, che ci ha dato nel suo Figlio diletto. In cui abbiamo la redenzione mediante il suo sangue, la remissione dei peccati secondo la ricchezza della sua grazia. Dio l'ha abbondantemente riversata su di noi con ogni sapienza e intelligenza, per poiché egli ci ha fatto conoscere il mistero del suo volere. Il disegno di ricapitolare in Cristo tutte le cose, quelle del cielo come quelle della terra. La sua benevolenza lo aveva in lui prestabilito per realizzarlo nella pienezza dei tempi. Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Nella lettera di San Paolo Apostolo ai Romani. Quelli che Dio da sempre ha conosciuto, li ha anche predestinati ad essere conformi all'immagine del Figlio suo. Quelli poi che ha predestinati, li ha anche chiamati. Quelli che ha chiamati, li ha anche giustificati. Quelli che ha giustificati, li ha anche glorificati. Esalto, Signore, tu mi hai liberata. Esalto, Signore, tu mi hai liberata. Non hai lasciato esultare il nemico. Tu mi hai liberata. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Santo Signore, tu mi hai liberata. Tutti i secoli mi diranno beata, l'Onnipotente ha fatto in me grandi cose. Alleluia. Glorifichiamo Dio, Padre Onnipotente, che ci ha dato in Maria un pegno sicuro di consolazione e di speranza. Diciamo con fiducia.
di grazia interceda per noi. O Dio, operatore di prodigi, che hai concesso alla Santa Vergine Maria di condividere nell'anima e nel corpo la gloria di Cristo risorto, guidaci alla gloria immortale. Tu che ci hai dato Maria per madre, concedi per sua intercessione la salute ai malati, il conforto agli afflitti, il perdono ai peccatori. Dona a tutti pace e salvezza. Tu che hai reso piena di grazia la Vergine Maria, allietaci con l'abbondanza dei doni del tuo Spirito. Fa che la tua Chiesa sia un cuor solo e un'anima sola. Donaci di perseverare unanimi nella preghiera con Maria, Madre di Gesù. Tu che hai incoronato Maria, Regina del Cielo, fa che i nostri fratelli defunti godano la gioia eterna nell'Assemblea dei Santi. Ti preghiamo, Signore, con la mediazione materna dell'Immacolata, del Santo Padre, la famiglia religiosa, della nostra famiglia religiosa, per le nostre missioni missionarie, per le vocazioni, parenti e benefattori, per tutti coloro che si affidano alle nostre preghiere, per la conversione dei poveri peccatori e per la pace del mondo. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Tantum ergo sacramento. Concezione della Vergine, hai preparato una degna dimora per il tuo Figlio, e in previsione della morte di lui l'hai preservato da ogni macchia di peccato. Concedi anche a noi per sua intercessione di venire incontro a te in santità e purezza di spirito. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli nei secoli. Amen.
sia benedetto, benedetto il suo santo nome, benedetto Gesù Cristo, vero Dio e vero uomo, benedetto il nome di Gesù, benedetto è il suo sacratissimo cuore, benedetto è il suo preziosissimo sangue, benedetto Gesù è il santissimo sacramento dell'altare, benedetto lo Spirito Santo Paraclito, benedetta la Gran Madre di Dio, Maria Santissima, benedetta la sua Santa ed Immacolata Concezione, benedetta la sua gloriosa Assunzione, benedetto il nome di Maria, Vergine Madre, benedetto San Giuseppe, suo castissimo sposo, benedetto è Dio nei suoi angeli e nei suoi santi. Christus vinci, Christus regna, Christus, Christus vos impera. Laudate Dominum omnes gentes, laudate omnes populi. Confirmata est super nos misericordia eius, et benignas Domini benedicite. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic erat in principio et nunc et semper, et in saecula saecula. Christus vinci, Christus regna, Christus, Christus vivea. L'Angelus, L'Angelus, L'Angelus. Angelus Dominus abita Maria. Et concepit Spiritus Sancto. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre, amen. Et ancilla Domini, fiat mihi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, et verbum coro factum est, et abitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre, amen. Ora pro nobis Santa Dei Genitrix, et digni officiamur promissionibus Christi. Oremus, gratia tua quaesumus Domine mendibus nos infunde, o qui angelo nunziante Cristo ferito incarnazione coniomi per passione e cruce ad resurrezione gloria perducamur prende in Cristo un dominum nostro. Amen. Gloria Patri, Figlio e Spirito Santo, sicurerat in principio e nunc et sempre in saecula saeculorum, amen. Gloria Patri, Figlio e Spirito Santo, sicurerat in principio e nunc et sempre in saecula saeculorum, amen. Gloria Patri, Figlio e Spirito Santo, sicurerat in principio e Angelo Dei, qui cusus es mei, medivi cumissum vitale plena, illumina custodi, regent guverna, amen. Recum eterna, non eis Domine, et lux perpetua lucia Deis, requiescat in pace. Amen. Novena all'Immacolata Concezione, nono giorno del sacerdote Don Dolindo Ruotolo, servo di Dio, la mediatrice. Maria Immacolata è un trono di grazie per cui poveri peccatori
ed è mediatrice tra noi e il suo divin figlio. Dio ha manifestato alla terra questo dogma consolante dell'Immacolato Concepimento di Maria per costituire questa Vergine Santissima tra il cielo e la terra come un giglio profumato, una aiuola di balsamo che attenui il lezzo delle nostre miserie e faccia discendere dal cielo la sua misericordia. Maria Santissima intercede per noi. Come intercede Esther presso Assuero per la salvezza del popolo suo. La commovente scena di questa donna, eletta regina tra un popolo schiavo e re soggetto delle compiacenze del re, per la sua bellezza e per il suo dolore, ci dà un'idea della mediazione di Maria, tutta bella nello splendore della grazia e nell'angoscia dei dolori che sul Calvario la resero corredentrice nostra e mediatrice di grazie. Maria Santissima fu immacolata per redenzione anticipata. Dunque sul Calvario, tra gli splendori di quella misericordia che allora si compiva, rifulse di più il suo immacolato candore e, rifulgendo, la rese bella nella sua innocenza originale, bella nel pallore della sua angoscia, che fece discendere a lei il Re dell'Eterno per accoglierne le suppliche. Ricorriamo a Maria, perché in noi si compie la redenzione e perché ne raccogliamo i frutti. A che giova l'essere stati redenti se non ci uniamo a Gesù Cristo e non viviamo di Lui? A che giova essere incorporate alla Chiesa, suo corpo mistico, e poi non viverne? Maria Santissima, con la sua potente intercessione, ci dia la grazia di essere veri cristiani e cattolici, soprattutto con la pratica dei sacramenti. Siamo ingrati al Signore, perché Egli si è ricordato della sua misericordia, redimendoci, e noi ci dimentichiamo di Lui offendendolo. Dinanzi all'Immacolata dobbiamo promettere di essere anche noi immacolati, fuggendo la colpa e rivestendoci di grazia. Dobbiamo troncare ogni vincolo di peccato. Dobbiamo rinnovare il nostro cuore. Dobbiamo essere anche noi, come Maria, nostra madre, voci di amore e di glorificazione per Dio, che ci ha creati e redenti. Magnificat anima mia Dominum. In mezzo agli allettamenti del mondo, dobbiamo esultare in Dio nostro Salvatore, vivendo d'intima comunione con Gesù sacramentato. Tra i frastuoni e i fiumi dell'orgoglio umano dobbiamo essere pieni di umiltà dinanzi agli uomini, dinanzi a Dio, affinché Egli ci guardi nella sua misericordia, ci renda beati nella sua amicizia e compi in noi i grandi disegni della sua volontà. Egli ci dia il suo santo timore, affinché la sua carità si rinnovi e disperdi in noi l'orgoglio che si oppone al suo volere. Ci sazi di sé, ci doni le ricchezze della sua grazia, ci riceva come servi, ci accolga come figli per amore di Maria Immacolata e ci faccia nuove creature affinché splenda in noi la bellezza della sua grazia in terra e il fulgore della sua gloria in paradiso. Il sole declina e siamo già al vespro della grande solennità di Maria. Come cantano i cieli nel loro limpido fulgore invernale, cantiamo anche noi alla Mamma nostra con le voci della Chiesa. Tutta bella sei, o Maria, tutta bella sei, e macchia non è in te. Oh, quanto è bella, quanto è soave e deliziosa la tua illibata concezione. Tu ti avanzi come aurora fulgitissima e porti la gioia della salvezza. Per te è sorto Gesù, Cristo Dio, Sole di giustizia, splendida porta di luce. Vieni, vieni dal Libano, vieni, vieni dal Libano per essere incoronata. Come giglio tra le spine, così sei tu fra le figlie degli uomini, o Vergine benedetta.
Il tuo vestimento rifulge candido come la neve, il tuo volto come il sole. In te la speranza della vita e della virtù, d'ogni grazia, della via e della verità. Appresso a te verranno all'odore suavissimo degli estesianti tuoi profumi. Orto chiuso sei tu, fonte segnato, o genitrice di Dio e paradiso di grazie. La pioggia è cessata e si è dissipata, l'inverno è passato al tuo apparire e già i fiori sono spuntati sulla nostra terra. Sulla nostra terra è stata udita una voce, voce dolcissima, voce di tortorella, voce di colomba. La tua voce, o Maria, prendi il volo, o bellissima colomba. Sorgi, affrettati, vieni, vieni, vieni dal Libano per essere incoronata, perché tu sei la nostra regina bellissima, sei tu bella, nel fulgore della tua immacolata concezione, tota pulcra es Maria. O luce viva di santità ed esempio di purità, Immacolata Vergine e Madre Maria, tu appena concepita adorasti profondamente Dio e lo ringraziasti perché per mezzo suo, sciolta la maledizione antica, veniva la piena benedizione sopra i figli di Adamo. Fa che questa benedizione accenda nel nostro cuore l'amor di Dio. O infiammalo perché lo amiamo costantemente per poi goderlo eternamente in paradiso. Amen. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Vergine Immacolata, prega per noi. Tota pulcra es Maria, et macula originalis non est in te, et macula originalis non est in te. Ora pro nobis, intercede pro nobis, ad Dominum Iesum Christum. Sia benedetta la Santa e Immacolata Concezione della Beata Vergine Maria, Madre di Dio. Ti adoriamo, Santissimo Signore nostro Gesù Cristo, qui e in tutte le chiese che sono nel mondo, e ti benediciamo, perché per mezzo della tua santa croce hai redento il mondo. Sacro cuore di Gesù e di Maria, custoditeci e benediteci.